Oggi nella miniera del rock un video un po' particolare. Voglio parlarvi qualche istante di una oscurissima formazione di tardo prog italiano avvolta dal mistero, per poi farvi immergere nell'ascolto di nastri perduti. Probabilmente provenienti da Gorizia, iniziano suonando hard rock e metal nei primissimi anni 90 col nome di Mirror Train. Poi la svolta, il passaggio al progressive, il cambio di nome in Treno degli Specchi e la registrazione di un bootleg nel 1994, unica testimonianza lasciata da questa band praticamente sconosciuta e finita nel dimenticatoio su cui non si trova quasi nulla in rete. Su Discogs non sono neanche nominati, la registrazione non è quindi ufficiale e non è mai stata pubblicata. Ho rinvenuto su un vecchio hard disk del materiale che avevo scaricato una quindicina di anni fa e c'era anche questo bootleg, che devo dire suona molto artigianale come registrazione, ma le composizioni, sebbene siano in ritardo di 20 anni rispetto agli anni d'oro del prog, sono incredibilmente valide, credetemi. I musicisti sono tutti preparati, forse solo la chitarra utilizza sonorità non propriamente vintage al 100%, ma la presenza del flauto conferisce al tutto un sapore molto anni 60 e 70. Il concerto non si trova in rete, ho pensato di proporlo sul canale per intero, sono pronto a rimuoverlo qualora infastidisse qualcuno o ci fossero problemi di copyright con gli autori. È però un peccato che simili composizioni non possano essere ascoltate da tutti. Il mio intento è onesto, leale e genuino e soprattutto è nella filosofia del mio canale. E quindi l'obiettivo è quello di condividere la musica interessante, che non viene adeguatamente supportata. Vi lascio al concerto intero. Buon ascolto. Abbiamo il folto pubblico presente, Treno degli Specchi da Boico, la triste novella di hot rock.
dedicata agli onori della guerra, la speranza che la pace di Dio. Piccola colomba bianca.
questa comunque. Sì, dammi quella. Sta soffrendo in quell'inferno, quanta gente sta soffrendo e sta morendo in quell'inferno. Ma i potenti non importa ciò che accade a quella gente, ma i potenti non importa proprio niente. Quanta gente sta morendo in quell'orrore, ma i potenti non importa ciò che accade a quella gente, ma i potenti non importa proprio niente.
Baci. Baci.
canzone che facciamo adesso per noi ha un significato particolare. Quanto parla della scomparsa di un nostro carissimo amico, di Alessandro Torri, deve essere un significato particolare perché appunto siamo nel periodo in cui lui è deceduto, perché lui è morto alla vigilia di Natale e di conseguenza c'è un'atmosfera piuttosto particolare. Canzone.
ai trap e alla chitarra, Francesco Cazzabaglia. E Batteria del Sound the Bass. Stefano, che è più che un batterista, se vuole lavoratore di pressa, è la batteria. Giulio Cocus, quartierino, procedimento on the organ, tipo a Tastiere, e i fratelli Sterle, Voce, Flauti e porcherie varie. Federica, Luca che sa cantare e Luca Giulio. Gli amici, e poi alla rock, cioè rock dopo anni, chiudo quel giro vizioso. Ieri abbiamo fatto un buon cabaret. Benvenuti al circo. Di Fazzi. Nuovo spettacolo.